Benvenuti da Telautobus, edizione di sabato 21 di dicembre 2024 dal nostro notiziario. Da Kin con servizi di Laura Plotzner, Carlo Squarta, Sapore di Carnia, a Ravieri.
Hey!
visita al ristorante Italia Palucce, pal gustà dei pensionati. Comunque oggi è una bella giornata di festa per i pensionati dell'Alto Boot, Sadis Alto Friuli, mi coppa proprio più, dell'Alto Boot, sempre numerosi, sempre presenti. E un grazie particolare va a Giacomo Pittino, un applauso, dell'invito che ci è stato fatto, no? a tutta la segreteria della FNP dell'Alto Friuli. Come sapete io sono segretario e coordinatore della FNP dell'Alto Friuli, quindi mi tocca questo compito, no? Va bene. Porto un saluto di tutta la FNP, del nuovo segretario generale, Luciano Bordin, è stato nominato l'altra settimana al Consiglio Generale a Pordenone, e vi porto i saluti anche dell'ex segretario che io vi ho scritto, no, che doveva essere presente, ma per motivi familiari, sono la femmina Luco Power, e non ha potuto presenziare. Vi porto anche i saluti della Renata Della Rica, segretaria USR della CILS, e però come rappresentanza, come componenti, ci sono io naturalmente, poi c'è Fabiano Venuti che è il coordinatore dell'AS dell'Alto Friuli, la Renata Della Rica purtroppo ha avuto un problema anche lei, non ha potuto presenziare, e insomma il saluto viene da tutti noi, anche per quello che fate, per quello che lavora il gruppo dell'Alto Boot, capitanato dal mitico Jakub, no? Insomma, alla sua età ed è continua comunque a lavorare, e io sono sicuro, no, che lui organizza questi eventi perché tutte queste persone qua sono tutte state tesserate da lui all'FNP, e lì ci va veramente un grande applauso, no, a Jakub, lieviti. Ecco, io ho altro poco da dire che un grazie particolare a questo evento di oggi,
che è il 21esima edizione, quindi vuol dire 21 anni che si porta avanti quest'anno. E poi ci sarà la festa d'inverno, no, d'estate. No, vabbè. Comunque grazie a tutti per la partecipazione e direi, insomma, chiudo qua. Vuoi parlare, Giacomo, vuoi dire qualcosa? No, ecco. Allora approfitto per fare gli auguri a tutti di buon Natale, di buon anno per il prossimo anno, che sia proficuo, che sia come ogni anno. Andiamo avanti così, insomma. Grazie di tutto, salve. Però per Iacum un attimo di pazienza, lui ha scritto questo a mano, questo discorso, ha detto che è un po' emozionato, io sono un po' meno emozionato, mi sono messo a disposizione per leggerglielo, se siete d'accordo. Allora, mi sia permesso un breve intervento a nome di tutto il gruppo Pensionati CISL Alto Bu, di dare il benvenuti ai responsabili regionali e territoriali, con la loro presenza ci onorano, li ringraziamo e approfittiamo di questa occasione per rivolgere al coordinatore Tonin e ai suoi stretti collaboratori un grazie particolare per la disponibilità sempre dimostrata nell'accogliere le nostre proposte, nell'assicurare alle stesse l'appoggio morale, finanziario per la realizzazione. Noi anziani abbiamo bisogno di sentirci parte viva della società, dove tutte le componenti fanno la loro parte. Viviamo in un mondo dove la sfrenata tecnologia sta distruggendo il rapporto sociale. Noi non vogliamo essere di peso, la nostra pensione ce la siamo guadagnata, io no, con il lavoro e per molti di noi lontani dalla famiglia e all'estero. Noi non rubiamo nulla alla società e molto spesso siamo cassa per le famiglie. Un grazie a voi iscritti e simpatizzanti FNP. La vostra presenza ci incoraggia a continuare nel proporre questi incontri per far rivivere il dialogo e l'amicizia e dare esempio di una comunità che è solidale anche con i più deboli. Scusate. E tra questi i primi sono gli ospiti della nostra casa di riposo.
dove 2 giorni fa si è svolta la seconda edizione del Natale in Casa di Riposo. È stata una cosa bellissima vedere i visi sorridenti alle battute umoristiche del Romeo Patatti, che ringraziamo per la sua bravura e di come sapeva coinvolgere gli anziani e farli partecipare al racconto. La presenza degli amici dell'orchestrina, il duo della Pietra De Conti, che hanno coinvolto i più arzilli in alcune danze, grazie. C'era Rite Muser per le riprese, grazie. Mauriglio dell'FNP territoriale ha portato il saluto di tutta la FNP, seguiti dal ringraziamento del direttore della Casa di Riposo, il quale si è augurato che la collaborazione tra ente e volontariato esterno diventi più stretta. In chiusura, gli scambi degli auguri con panettone e brindisi, con tè e succhi di frutta, comunque tutto bello e commovente. Da parte mia, da parte di Iacom, un grazie particolare agli amici del gruppo sempre disponibili. Siamo un gruppo affiatato che però ha bisogno di nuovi amici, meno anziani, disponibili a dare una mano per fare di più e per tenere viva l'amicizia e la solidarietà. Grazie di cuore e tanti auguri per le prossime festività. Grazie Jacopo. La prossima volta gli era scappati Si spostin a Sudri, in Dula Cheir, è stato fatto in sale polifunzionale il concerto dal coro su Troncanta, con la partecipazione dal coro dei frus de scuole. Io dico un talk di servizi e il resto lo potreste a sulle nostre pagine di YouTube in dei prossimi giorni.
es natura mirante, mundus renovatus est a Cristo regnante. Gaudete, gaudete, Christus est natus, et Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, et Maria Virgine gaudete. Ezequiel porta, aparte transitur, mundelus exulta, salus imprimitur. Gaudete, gaudete, Christus est natus, et Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, et Maria Virgine gaudete. Per amor nostra concinus, salatiam in lustro, benedicat Dominus, salus Regi nostro. Gaudete, gaudete, Christus est natus, et Maria Virgine gaudete. Gaudete, gaudete, Christus est natus, et Maria Virgine gaudete. Buonasera a voi tutti. È il tempo del Natale e con questo annuncio della nascita di nostro Gesù vogliamo darvi il benvenuto e introdurvi a questo concerto che vede come protagonista speciale il coro dei bambini della scuola primaria di Sutrio. Questo incontro nasce dal progetto Coro a Scuola, progetto promosso dall'Unione Società Corali Italiane con la finalità di sostenere percorsi di educazione musicale nelle scuole primarie del territorio regionale. Il Coro Sutrio Incanta, per il secondo anno consecutivo, ha aderito a questo progetto, stipulando una convenzione con l'Istituto Comprensivo di Paluzza e il Comune di Sutrio, con l'intento proprio di promuovere attività di sensibilizzazione e avvicinamento al mondo corale presso la nostra scuola paesana. Questo grazie alla disponibilità e professionalità messa a disposizione dalla nostra corista e professoressa Eliana Proverari. Il concerto di questa sera vuole essere un momento di incontro musicale dove grandi e piccini vi proporranno per l'occasione un repertorio natalizio anche a cori riuniti. Ora lascio spazio alla musica, che è il grande motore di questa serata, e cedo la parola ai nostri bimbi per la presentazione dei canti. Buonasera e benvenuti a tutti voi a questo nostro momento di incontro che rappresenta per noi il nostro modo per condividere il percorso che abbiamo realizzato a scuola insieme alla maestra Eliana che ha portato il coro a scuola e in questo primo periodo scolastico ci ha guidati nella preparazione di canti e danze natalizi. Natale è un incontro di mani e sorrisi che guardano il cielo, che seguono le stelle, un volo a più ali che aiuta anche me, così il mio Natale ha un vero perché. Diamo inizio al nostro spettacolo con il canto Natale un incontro. In questo brano saremo accompagnati al pianoforte dal nostro amico Giordano, che l'anno scorso anche lui era parte del nostro coro. Un volo a più ali
Si torna a pattinare sul ghiaccio Trepp. La pista è aperta tutti i giorni fin tra mai al 6 di gennaio. Primo ingresso da 4 a 5 miege, secondo da 5.45 a 7.15 e terzo da 7 miege a 9. Il 25 e il 31 di dicembre si faranno nome i primi due ingressi. E tacchi in cui appuntamento di queste settimane di Natale. A Paluce, Natale nella Valle del But. Con un concerto gospel lunedì 23 a svotte miege in tal teatri Daniel. Il 24 a Tamau a svot di sere rappresentazione vivente in Tamaveis. Il 25 a Cleules a 5 arriva Babbo Natale. Il 26 a Sisse miege in te place dal fare di Testeons Mignestron sotto il Tistignar. Il 27 a 5 in Sale San Iacum Pil Parfruz. Il 28 a 4 miege in Teglese di San Nicolò Testeons Tombule e la sera a svot in Teglese di Cleules concerto dall'amicizia. Finì con domenica 29 a dos in temense di scuole di Tamacleules con un laboratorio di cucine Parfruz. A Zurzuvint il 24 da 3 miege in Plait si scelta il Nadal con la storia scontate dall'Elfo alla Baster. A Sudri, dentro da rassegne e borghi presepi, continuano i laboratori Parfruz, in tesornate dal 23, 24, 27, 28 e 29, con la possibilità di fare da 3 a 6 in sale polifunzionale. Il costo è di 5 euro. Mercus 25 a svotte miege in palestre concerti di Nadal, con l'esibizione de bande Aristide Selenati di Sudri. Sabide 28 das 10 a misdie miege a Plan e a Vosac e das 12 miege a 4 miege a Chiabi ed Arte i podesti a tappa strades i zampognars. A Tumiec Marters 24 in place 20 settembre bancarelle a temme natalizi e das 10 a 6 in place Cente Merchiat Contadin. Il 26 a 5 in Tal Domo concerti di Nadal dal coro Tita Coppetti. Sabide 28 a svotte miege in Tal Teatri Candoni concert gospel. E alle due utenti e per questa edizione dal nostro notiziari, noi come sempre prima di lasciarnos facendo dos ridades con Romeo Patatti. E poi sentì Nietzsche Mattiz e Cristian Torre Cassunin d'ogni dal Fogolar dal Scior Ernesto di Neares, che lo ringrazin per l'ospitalità. Non mi resta che farvi auguri di un buon Nadal e lo siete di smenteare che te l'altro but al ben prima di tutto. Mandi mandi! Così, ma tipo, a Sudri una volta facevano la festa delle famiglie, era bellissima. Allora che Don Harry, che mi chiamava sempre a Faridi, che sta via la famiglie, no? L'ultimo anno, un signor nella lotteria, ha regalato viaggio a Londra per una persona. E lui ci diceva, ma sperin che il fortunata siete un giovane di che studi a Torpalmonte, tiri fuori il numero vincente, 15 io, ne vinci io! Il Beppi di Ciurciuvin di Sore, 82 anni, e la femmina in bande, sia la vinto lui, però regala il biglietto che tiri fuori un'ati che non può là a Londra il gnome. E voi a Londra? No, non può là a Londra il gnome. Perché alla una certa età non sa l'inglese e l'unico viaggio lo fa sculappe a Paluce ne volte al mese, a tirare la pensione e arriva a casa e occhi neri. Non può là a Londra. E voi a Londra? Il preti ha detto, ma signore, è tutto organizzato, non si perde, il può là, non si è andato a Londra. Al torno dopo una settimana, tutto fuori sul venditore. Arriva il Beppo. Beppo, c'è molto a Londra. Rubas, Dino Crodi. Alla via è un modo di vivere anomalo. Alla via è tutta scorriera alta a due plans. Sato c'è che la sclamin per inglese, bassas. La strada tutta largas, 3 volte la cercevento su 3. Sato c'è che la sclamin street per inglese, strettas. Io, si compare. E il cavallo a Londra, sato che lo clamin horse. Io, e la femmina per inglese la clamin woman. Io, compare. Anche tu sei stato come in Friuli. Sì. L'unica roba, l'ultimo giorno, sei in stazione centrale a Londra. Sto aspettando il treno per Cercivento di sopra, no?
e anche loro che signorina in stazione con la minigonna, le bâton glacé, par francese. Ma ci mandi in bacini di continuo, e tu che pari? La sai cialata, si è detto, non mi mangi la pensione amica, si girate che te bande, ma sono insistenti a non ci mollin. Hai venuto qua aveva una boccia come il purcit, abbiamo appocato e abbiamo detto love me, love me, love me. E tu che pari? La cialata in muso e hai detto lavici da bessole, brutte purcite. buenas fiestas da Teleautobus. Enti con mio fan, non state di smettere che Teleautobus al ben prima di tu. Mandi mandi!